Allora, adesso cerchi di spaventarmi? No. No, davvero, io non voglio spaventarti, ma... credimi, non ti conviene finire qui. Non toccarmi, stronza puttana lesbica! Scusami? Mi hai sentita? Come ti chiami? Dina. Dina. È un bel nome. Potrei dirti molte cose che ti spaventerebbero, Dina. Potrei dirti che farò di te la mia puttana. Potrei dirti che farò di te la mia schiava, che farò sesso con te anche se non abbiamo un rapporto affettivo. Che farò con te quello che la primavera fa con i ciliegi, ma alla maniera del carcere. Pablo Neruda. Ma a che servirebbe? Sei troppo tosta, vero? So com'è facile convincere te stessa di essere qualcosa che non sei. E puoi farlo esteriormente, continuare a muoverti. Tenerti così occupata da non dover affrontare chi sei. Ma... sei debole. Cazzo, sta lontano da me. Io sono come te, Dina. Sono debole anch'io. Non ce la posso fare qui senza qualcuno da toccare. Senza qualcuno da amare. È perché il sesso attenua il dolore? È perché sono un malvagio mostro sessuale? Io non lo so. Quello che so è che ero qualcuno prima di entrare qui. Ero una persona con una vita che avevo scelto per me stessa. E adesso? Adesso è tanto se finisco la giornata senza piangere. E ho paura. Ho ancora paura. Ho paura di non essere me stessa qui dentro. E ho paura di esserlo, credimi. Non sono gli altri a farti più paura in prigione. È il trovarti faccia a faccia con quella che sei. Perché una volta che sei tra queste mura non c'è dove correre, anche se tu potessi correre. La verità ti raggiunge qui dentro, Dina. Ed è la verità a fare di te la sua puttana. Cavolo, sei spietata. Le stronze devono imparare.